Ehi! Apparallo! Ehi! Apparallo! Ehm, ora ci stai con lui Henry e poi ci mandoci un'altra domanda. Tutto ad Henry! Dedicato alla nostra amica Henry! Apparallo! Ehi! Aspetta, poi che succede? Ma che succede? Ehi! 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 E qui! Signora, ma la bella! Ehm, a partare? E poi, se si accorge che quello dei nuvi cccelli torna a far passare con me Ehi c'è la serie chiave cosa e faccia adesso, non fu contento e faccia la canzone. Due minuti, una pezza durissima. La c'è la rapa, la c'è la rapa, la c'è la rapa. E' un'unico, la c'è la rapa, la c'è la rapa. Ehi c'è la rapa, la c'è la rapa.